E' da 69, if we're together, all of its best time, and the fire and the truth and the truth and the truth and the truth, and the truth and the truth. Ragazzi, quattro coppie in pista! L'amore trionfa! Ragazzi, le farfalle stanno volando basse! Grazie! Grazie! Ragazzi, che anche il giorno di essere venuto! Per il giorno di essere venuto! Iniziamoci! Grazie a tutti.